Marco vuoi la mia banana nera da... no è frullata, è molle, è frullata Va, va, va come si mi metito, va Basta, a posto? Sì, la mimetizzata? Non mi sembrate molto convinti, siete convinti? Da cattivissimo! Siamo la strada, non si rica il nervo... Mite che lui si è capivissimo!